Eppure era per la gioia. Le luci tremano nella vetrina e vorrebbe entrare in un significato. Qui è impossibile legare i minuti a qualcuno. Il tempo non si accorcia con un progetto, tutto alla sua lunghezza. Non coincide con ciò che pensa, non può. Eppure era per la gioia. Troppo viva per non crederci. Prendeva con le mani amori e amori che si convertivano in uno solo. Appoggiata al vetro, una fronte gelida. Farò della mia vita una porcheria. Mentre una radio parla, lingue sconosciute e nessuno dice il significato che forse uscirà a distanza, controvento. Fuori c'è Milano. Novembre. Adesso la diversità oscura tutto. Una porta si apre, passa gente. Altri premono senza sbocco. Anche questo polso batte, vuole qualcosa. Una grande risata, vicinissima. Ma è tempo ormai di non far durare le cose. Nulla comincerà prima di questo passo. Ci deve essere una prova. Una caduta senza discorsi. In disordine.